Erminio Macario nasce a Torino il 27 maggio 1902 in via Botero 1, da una famiglia povera e numerosa. Iniziò a recitare ai tempi della scuola, che però dovrà interrompere per lavorare ed aiutare la famiglia. Compiuti 18 anni, entra a far parte di una compagnia, esibendosi poi nelle fiere di paese. Negli anni 20 venne notato per la sua bravura, in particolare dall'attrice artista Isa Bluet, che lo scrittura nella sua compagnia teatrale. Macario inizia da qui a costruire la sua comicità personale, le cui caratteristiche saranno la sua firma. Con la sua comicità dai tratti limpidi e surreali, Macario lavora nel corso della sua carriera ad oltre 50 spettacoli, sia musicali che di prosa. Molto numerose anche le sue apparizioni al cinema ed in televisione. Il suo successo inizia già nel periodo degli anni 30, con i primi film girati in quel periodo. Gli anni 40 saranno poi un successo teatrale dopo l'altro. Egli seppe mantenere vivo il suo nome, riuscendo dagli anni 50 in poi a continuare la sua carriera di comico, pure in televisione, anche insieme all'amico Totò, con il quale gira 6 film campioni di successo al botteghino. Macario ha continuato a lavorare anche da anziano. Negli anni 70 crea un teatro tutto suo a Torino. Torino, una città che egli amava con tutto se stesso e che in molte occasioni ha celebrato con un misto di nostalgia. Mi dovete scusare se mi presento al finale con una canzone della mia città. Sì, perché, oddio, ognuno dovrebbe amare la propria città, non so, come la propria donna, no? Con i suoi pregi e con i suoi difetti, anche se uno la conosce bene. Ad esempio i napoletani cantano e decantano Napoli come fosse una loro amante. I veneziani sono giustamente orgogliosi perché Venezia non ha rivale al mondo, così Roma. Io invece sono di una piccola e vecchia città, sono di Torino. Si spegne proprio nella sua Torino il 26 marzo 1980. E superga, indorata dal sul, questa sera ti sento vicino. Turin, che bello, Turin.